Via libera alle panchine nelle gelaterie e nelle pizzerie al taglio. La giunta iesolana dà la possibilità alle imprese artigiane del settore alimentare di posizionare all'esterno le cosiddette strutture di cortesia, 2 panche al massimo ma niente sedie o sgabelli. Anche Portogruaro avrà la sua ZTL. Erano 10 anni che il piano del traffico lo prevedeva, ma la pedonalizzazione non era mai iniziata. Il comune ha optato per una ZTL soft che riguarda per ora solo metà di via Martiri e che non sarà attiva durante le ore notturne. Parte da Treviso la sperimentazione della ricetta elettronica. L'ULSS 9 è l'ente capofila scelto per l'avvio della cosiddetta ricetta dematerializzata. Spariranno le ricette rosse che costano 45 centesimi a foglio e che vengono fornite dalla Zecca dello Stato. Cancellato dopo 30 anni il tradizionale appuntamento col cinema all'aperto in Villa Bolasco a Castelfranco. Mancando la collaborazione del comune, la Proloco che organizza l'evento ha deciso di sospendere la programmazione. Spiacerà ai 5.000 affezionati spettatori. La contraffazione nel mirino della Polizia Municipale di Padova. Da Roma sono arrivati 80.000 euro che permetteranno di avviare un'azione capillare di contrasto e investigazione. Contro i professionisti del commercio abusivo scenderanno in campo 70 agenti. Impennata di furti negli 11 comuni del Campo Sampierese, nel 2012 sono stati 1.725, ovvero più 163% rispetto al 2011. Diminuite invece le rapine. Il comune con più furti in casa è Trebaseleghe, mentre a Campo Sampiero i ladri preferiscono gli esercizi commerciali.